Potentissimo rosario di guarigione e di liberazione da tutti i mali. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio ed allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, luce dei cuori. Vieni, Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più, perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria,
Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Signore Gesù, vogliamo lodarti e ringraziarti, perché attraverso la tua misericordia e pietà hai creato questa potente preghiera, per produrre meravigliosi frutti di guarigione, salvezza e libertà nella nostra vita, nelle nostre famiglie e nella vita di coloro per cui preghiamo. Grazie, Gesù, per il tuo infinito amore per noi. Padre Celeste, noi ti amiamo con tutta la fiducia di figli. Ci avviciniamo di più a te in questo momento e preghiamo che lo Spirito Santo riempia il nostro cuore, Padre, affinché lo Spirito Santo possa scendere dentro di noi. Vogliamo svuotarci attraverso il segno della croce e rinnoviamo il nostro completo e incondizionato affidamento a te. Chiediamo che tutti i nostri peccati possano essere perdonati ed affidati, ora, al corpo piagato di Gesù. Abbandoniamo tutte le afflizioni, preoccupazioni, angosce e tutto ciò che ha portato via la gioia dalla nostra vita. Ti consegniamo il nostro cuore. Nel nome di Gesù. Padre, noi mettiamo anche tutte le nostre malattie del corpo, dell'anima e dello spirito sul corpo crocifisso di Gesù. Tutte le preoccupazioni per la nostra famiglia e per il lavoro, i nostri problemi finanziari e matrimoniali, tutte le nostre angosce, incertezze e afflizioni. Signore, noi imploriamo il potere redentore del sangue di Gesù. Possa questo sangue spargersi su di noi, per lavare e purificare il nostro cuore da tutti i cattivi sentimenti. Gesù, abbi pietà di me. Gesù, abbi pietà di noi. Sì, Padre. Vogliamo donarti tutti i nostri desideri, debolezze, miserie e peccati. Il nostro cuore, corpo, anima e spirito. Tutto ciò che noi siamo ed abbiamo. La nostra fede, vita, matrimonio, famiglia, lavoro, vocazione e ministero. Riempici del tuo spirito, Signore. Riempici del tuo amore, del tuo potere e della tua vita. Vieni, Spirito Santo. Vieni, nel nome di Gesù. Vieni e porta in noi la parola di Dio, proclamata attraverso il rosario della liberazione. E fa che questo porti in ogni cuore la grazia di essere guariti, salvati e liberati nel nome di Gesù Cristo, nostro Signore. Amen. Se Gesù mi libera, allora io sarò libero. Gesù, abbi pietà di me. Gesù, guariscimi. Gesù, salvami. Gesù, liberami. Gesù, abbi pietà di me. Gesù, guariscimi. Gesù, salvami. Gesù, liberami. Gesù, abbi pietà di me. Gesù, guariscimi. Gesù, salvami. Gesù, liberami. Gesù, abbi pietà di me. Gesù, guariscimi. Gesù, salvami. Gesù, liberami. Gesù, abbi pietà di me. Gesù, guariscimi. Gesù, salvami. Gesù, liberami. Gesù, abbi pietà di me. Gesù, guariscimi. Gesù, salvami. Gesù, liberami. Gesù, abbi pietà di me. Gesù, guariscimi. Gesù, salvami. Gesù, liberami. Gesù, abbi pietà di me.
Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Se Gesù mi libera, allora io sarò libero. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Se Gesù mi libera, allora io sarò libero. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Se Gesù mi libera, allora io sarò libero. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù.
Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Se Gesù mi libera, allora io sarò libero. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Gesù. Abbi pietà di me. Gesù. Guariscimi. Gesù. Salvami. Gesù. Liberami. Se Gesù mi libera, allora io sarò libero. Salve, o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva. A te sospiriamo gementi e piangenti. In questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi. E mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del ventre tuo. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria, mi pongo alla presenza di Gesù Cristo e mi sottometto alla sua signoria. Mi rivesto dell'armatura di Dio per poter resistere alle insidie del diavolo. Mi mantengo ben saldo, cinti i fianchi con la verità, rivestito con la corazza della giustizia. Tengo sempre in mano lo scudo della fede, con il quale posso spegnere tutti i dardi infuocati del maligno. Prendo anche l'elmo della salvezza e la spada dello Spirito, cioè la parola di Dio. Gesù Cristo, crocefisso, morto e risorto, per la gloria del tuo nome. Lega tutti gli spiriti dell'aria, dell'atmosfera, dell'acqua, del fuoco, del vento, della terra, del sottoterra e degli inferi. Lega anche l'influenza di qualsiasi anima, persa o errante, che possa essere presente
e di qualunque emissario del potere satanico, o di qualsiasi riunione di streghe, maghi o adoratori di Satana, che possano essere presenti in qualche forma preternaturale. Invoco il sangue di Gesù nell'aria, nel fuoco, nel vento, sulla terra e su tutti i suoi frutti che sono intorno a noi, negli abissi e negli inferi. Gesù, nel tuo nome, impedisci agli avversari, che ho menzionato, di comunicare fra loro e di aiutarsi a vicenda. In qualsiasi modo. Proibisci loro di comunicare con me e di fare qualsiasi cosa, a meno che non sia loro ordinata nel tuo nome. Gesù, sigilla con il tuo sangue questo luogo, tutti i presenti, i loro familiari, i loro amici, le loro case, ogni loro avere e le fonti del loro guadagno. Gesù, sigilla con il tuo sangue questo luogo, tutti i presenti, i loro familiari, i loro amici, le loro case, ogni loro avere e le fonti del loro guadagno. Gesù, sigilla con il tuo sangue questo luogo, tutti i presenti, i loro familiari, i loro amici, le loro case, ogni loro avere e le fonti del loro guadagno. Gesù Cristo, proibisci a tutti gli spiriti perduti, streghe, gruppi satanici o loro emissari, sudditi o capi di reami, di recarmi danno, vendicarsi su di me, la mia famiglia, i miei amici, o di causare deterioramento a qualsiasi cosa da noi posseduta. Gesù Cristo, per i meriti del tuo sangue prezioso, tronca e dissolvi ogni maledizione, maleficio, incantesimo, magia, legatura, trabocchetto, artificio, stratagemma, menzogna, impedimento, ostacolo, inganno, deviazione o distrazione, catene o influenze spirituali. Vinci, o Signore, anche ogni malattia del corpo, dell'anima, della mente, presente in noi o in questo luogo, sia essa stata causata dai nostri propri peccati ed errori, o provocata da qualsiasi agente. Gesù Cristo, per i meriti del tuo sangue prezioso, tronca e dissolvi ogni maledizione, maleficio, incantesimo, magia, legatura, trabocchetto, artificio, stratagemma, menzogna, impedimento, ostacolo, inganno, deviazione o distrazione, catene o influenze spirituali. Vinci, o Signore, anche ogni malattia del corpo, dell'anima, della mente, presente in noi o in questo luogo, sia essa stata causata dai nostri propri peccati ed errori, o provocata da qualsiasi agente. Gesù Cristo, per i meriti del tuo sangue prezioso, tronca e dissolvi ogni maledizione, maleficio, incantesimo, magia, legatura, trabocchetto, artificio, stratagemma, menzogna, impedimento, ostacolo, inganno, deviazione o distrazione, catene o influenze spirituali. Vinci, o Signore, anche ogni malattia del corpo, dell'anima, della mente, presente in noi o in questo luogo, sia essa stata causata dai nostri propri peccati ed errori, o provocata da qualsiasi agente. Ora, collo con la croce di Gesù Cristo, nella mia persona, ed in tutte le generazioni del mio albero genealogico ed esigo, nel nome di Gesù Cristo, che non ci sia comunicazione diretta fra nessuna di queste generazioni. Ogni comunicazione sia filtrata attraverso il prezioso sangue di Gesù. Maria Immacolata, rivestimi della luce, della potenza ed energia della tua fede.
Padre, ordina agli angeli ed ai santi di assistermi. Grazie, Gesù. Perché sei la mia speranza, la mia giustizia, la mia santificazione, la mia redenzione. Mi affido al ministero dello Spirito Santo per ricevere la sua reale guarigione intergenerazionale. Gloria al Padre, gloria al Figlio e gloria allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Litanie delle guarigioni, operate da nostro Signore Gesù Cristo e narrate dai Vangeli. Signore pietà. Signore pietà. Cristo pietà. Cristo pietà. Signore pietà. Signore pietà. Signore Gesù Cristo, che hai guarito un lebbroso. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai liberato gli indemoniati di Gadareni. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai perdonato i peccati al paralitico. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai dato la vista ai 2 ciechi. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai liberato un muto indemoniato. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito un uomo con la mano in aridità. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito la donna emorroissa. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai detto talitacum alla figlia di Gairo e l'hai salvata dalla morte. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai liberato la figlia di una sirofenicia. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito un sordomuto, dicendo ai fatacio e apriti. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito il cieco di Bessadueda. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai liberato l'epilettico indemoniato. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai risorto il figlio della vedova di Nain. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai perdonata la peccatrice. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito la donna curva. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito un duodropico. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito il cieco di Gerico. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito il figlio di un funzionario del re. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito un infermo alla piscina di Bezzaita. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che hai guarito un cieco nato. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, tu che hai risuscitato l'amico Lazzaro. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Signore Gesù Cristo, che per mezzo di Pietro e Giovanni hai guarito lo storpio nel tempio. Signore, se vuoi, tu puoi guarirmi. Guarigione dalle malattie ereditarie, fisiche e psichiche. Gesù, guariscici da tutte le malattie che sono giunte a noi attraverso le generazioni passate. Guariscici dalle malattie fisiche, del cuore, del sangue, dei polmoni, dell'intestino, delle ossa, della vista e dell'udito, dai tumori e da ogni strana malattia, dalla frigidità,
dalla sterilità, dall'impotenza e dalle malattie veneree. Guariscici da tutti i casi di malattie mentali che sono state presenti nella nostra storia familiare. Forme di paranoia, schizofrenia, comportamenti depressivi e autodistruttivi. Guariscici da tutte le malattie psichiche, ansie, affanni, depressioni, insicurezze, paure, complessi, tristezze, pensieri di suicidio, tedio della vita, squilibri mentali. Interrompi la trasmissione di tutte queste malattie e elimina queste tare ereditarie. Fa che nella nostra generazione ci siano sempre salute fisica, integrità mentale, equilibrio emozionale, sane relazioni, bontà e amore, affinché questi tuoi doni vengano trasmessi alle generazioni future. Amen. Preghiera contro ogni male. Spirito del Signore. Spirito di Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo. Santissima Trinità. Vergine Immacolata. Angeli, arcangeli e santi del paradiso. Scendete su di me. Fondimi, Signore. Plasmami. Riempimi di te. Usami. Cacciate via da me tutte le forze del male. Annientatele e distruggetele, perché io possa stare bene ed operare il bene. Cacciate via da me i malefici, le stregonerie, la magia nera, le messe nere, le fatture, le legature, le maledizioni, il malocchio, l'infestazione diabolica, la possessione diabolica, l'ossessione diabolica, tutto ciò che è male, peccato, invidia, gelosia, perfidia, la malattia fisica, psichica, morale, spirituale, diabolica. Distruggete nell'inferno tutti questi mali, perché non abbiano più a toccare né me, né nessun'altra creatura al mondo. Ordino e comando, con la forza di Dio Onnipotente, nel nome di Gesù Cristo Salvatore, per intercessione della Vergine Immacolata, a tutti gli spiriti immondi e a tutte le presenze che mi molestano, di lasciarmi immediatamente, di lasciarmi definitivamente, e di andare nell'inferno eterno. Incatenati da San Michele Arcangelo, da San Gabriele, da San Raffaele, dai nostri angeli custodi, schiacciati sotto il calcagno della Vergine Santissima Immacolata. Amen. Preghiera per spezzare ogni maleficio. O Padre Celeste, ti amo, ti lodo e ti adoro. Ti ringrazio per aver inviato il tuo Figlio Gesù, che ha vinto il peccato e la morte, per la mia salvezza. Ti ringrazio per aver donato lo Spirito Santo, che mi dà forza, mi guida e mi conduce alla pienezza della vita. Ti ringrazio per Maria, mia Madre Celeste, che intercede, con gli angeli e i santi, per me. O Signore Gesù Cristo, mi prostro ai piedi della tua croce e ti chiedo di coprirmi col tuo preziosissimo sangue, che scaturisce dal tuo sacratissimo cuore e dalle tue santissime piaghe. Lavami, o mio Gesù, nell'acqua viva, che sgorga dal tuo cuore. Signore Gesù, ti chiedo di circondarmi con la santa luce. Padre Celeste, fa che l'acqua guaritrice del mio battesimo rifluisca indietro nel tempo, attraverso le generazioni materne e paterne, affinché l'intera mia famiglia sia purificata da Satana e dal peccato. Nel nome santo di Gesù, io rompo e sciolgo ogni maledizione, maleficio,
fatture, malocchio, incantesimo, sortilegio, trappole, bugie, ostacoli, tradimenti, deviazioni, influenze spirituali, presagi e desideri diabolici, sigilli ereditari conosciuti e sconosciuti, e qualsiasi disfunzione e malattia, derivanti da qualsiasi origine, incluse le mie colpe e i miei peccati. Nel nome di Gesù. Io spezzo la trasmissione di ogni voto satanico. Vincolo legame spirituale e lavoro infernale. Nel nome di Gesù. Spezzo e sciolgo tutti i legami e i loro effetti. Con astrologi, indovini, chiaroveggenti, medium, guaritori operanti con sfere di cristallo, lettura della mano, pranoterapisti, movimento della nuova era, pratica di Reiki, operatori dell'occulto, foglie di tè, carte e tarocchi, santoni, operatori psichici, culti satanici e spiriti guida, maghi, streghe e operatori voodoo. Nel nome di Gesù. Io sciolgo tutti gli effetti di partecipazione a sedute medianiche e spiritiche, oroscopi, scritture automatiche, preparazioni occulte di qualsiasi specie e da qualsiasi forma di venerazione che non offre un vero onore a Gesù Cristo. Ecco, Dio è la mia salvezza. Io confiderò. Non temerò mai. Perché mia forza e mio canto è il Signore. Egli è stato la mia salvezza. Amen. Preghiera al preziosissimo sangue di nostro Signore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, il tuo immenso amore si è manifestato su di noi, versando il tuo preziosissimo sangue dalle tue santissime piaghe, dalle quali siamo stati guariti. Il sangue che hai versato per la nostra redenzione ci purifichi dal peccato e ci salvi dalle insidie del maligno. Il sangue di vita, di unità e di pace, mistero d'amore e sorgente di grazia, due nebria ai nostri cuori del Santo Spirito, ci dona la guarigione e la liberazione del corpo e dello spirito. Signore Gesù Cristo, donaci la fede per contemplare la tua passione, morte e resurrezione. Ti invochiamo in nome della Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.